Buongiorno mondo a tutti, buongiorno mondo a tutti, bene. Auguri a chi festeggia. E ciao a chi non festeggia niente. Sto finendo, sì, una colomba è volata. Avevo un po' d'appetito stamattina, mi sono presa un po'. È buona. Solo che letteralmente, essendo solo brioche, senza niente dentro, rimane un po' asciuttina, quindi io consiglio di metterci, che so, della marmellata, magari tagliare in due. Adesso non so se farlo adesso oppure aspettare. Per me va bene perché non voglio esagerare con gli zuccheri. Qua. Non ho un recipiente adatto. Qualcuno ha perso l'occhio, mannaggia. Un gol è qui. Ora, ho fatto le ho fatte più grandi del nido, vabbè, fa niente. Acidebola. Il colorante alimentare non mi piace molto, francamente. Li rifarò naturalmente con più calma o altre cose. Intanto è stata la prima volta che provavo, e invece del colorante ci metteremo qualcos'altro perché non mi piace tanto. Per fortuna che poco. Non amo le cose artificiali, francamente. Ok, mettiamo qua. Allora, aspetta che mi finisco la brioche. Avrei voluto il caffè, ma non ho potuto comprarlo. Vabbè, mi ha contato col tè. Detenato. Caldo, caldo. Allora, un mio amico Gino, sempre grande, ha messo una bellissima, sarebbe la canzone di Fabrizio De André, e voglio i capelli. Allora, mamma, ci vedo un po' cuci. La via della croce, poterti smembrare coi denti e le mani. Sapere i tuoi occhi bevuti dai cani, di morire in croce può essere grato a un brav'uomo di nome Pilato. Ben più della morte che oggi ti vuole, ti uccide il veleno di queste parole, le voci dei padri, di quei neonati da Erode per te trucidati, nel lugubre scherno degli abiti nuovi, misura una goccia il dolore che provi. 30 anni hanno atteso, con fegato in mano, col fegato in mano, i rantoli d'un ciarlatano. Si muovono curve le vedove in testa, per loro non è un pomeriggio di festa. Si serra le vesti sugli occhi e sul cuore, ma fibra dai veli di dolore, filtra dai veli di dolore. Fedeli umiliate da un credo inumano, che le volle schiave già prima di Abramo. Con riconoscenza ora soffrono la pena di chi perdonò a Maddalena, di chi con un gesto soltanto fraterno una nuova indulgenza insegnò al Padre Eterno, e guardano in alto, trafitte dal sole, gli spasimi di un Redentore. Confuse la folla ti seguono muti, sgomenti al pensiero che tu li saluti. A redimere il mondo gli serve pensare, il tuo sangue può certo bastare. La semineranno per mare e per terra, ma boschi e città la tua buona novella. La semineranno per mare e per terra, tra boschi e città la tua buona novella. Ma questo domani, con fede migliore, stasera è più forte di terrore.
Nessuno di loro ti grida un addio per essere scoperto cugino di Dio. Gli apostoli han chiuso le gole alla voce, fratello che sanguina in croce. Han volti distesi, già inclini al perdono, ormai che han bevuto il tuo sangue di uomo. Fregiarti le membra di rivoli viola, incapace di nuocere ancora. Il potere vestito d'umana sembianza ormai ti considera morto abbastanza. E già volge lo sguardo a spiar le intenzioni degli umili e degli straccioni. Ma gli occhi dei poveri piangono altrove, non sono venuti a esibire un dolore, che dalla via della croce ha proibito l'ingresso a chi ti ama con se stesso, come se stesso. Son pallidi al volto, scavati al torace, non hanno la faccia di chi si compiace, dei gesti che ormai ti propone il dolore, eppure hanno un posto d'onore. Non hanno negli occhi scintille di pena, non sono stupite a vederti la schiena, piegata dal legno che a stento trascini, seppur ti stanno vicini. Perdonali se non ti lasciano solo, se sanno morire sulla croce anche loro. A piangerli sotto, non anche le madri, in fondo sono solo due ladri. Fabrizio De André. Immenso Fabrizio. Non credo che vi necessitino altre parole. Buongiorno a tutti, ciao.